Ah-ha! Eh? Per evitare una ulteriore seccante capocciata, prendi il tasto cursore basso. Ah-ha! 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 Sto coglione! Ah-ha! Ah-ha! Oh! Ho dimenticato? Ma trovi più i ciavi, due lecce e un nesco. Ma signor! Mamma, mi ricordi mai i robbi o la soggione del macellare? E devi andare a te, adesso devi andare a gioco, no? Allora... Ma l'ordaccia, Dio! Allora... Per evitare una ulteriore seccante capocciata, premere il tasto cursore basso! Premi il tasto cursore basso! Premi il tasto cursore basso! Premi il tasto cursore basso! Ah-ha! Non me lo potevete prima, ci sta e ci do? Ah-ha! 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 Ah-ha!